C'è una cosa dentro di te che non conosci e di cui negherai l'esistenza. Finché non sarà troppo tardi per farci qualcosa. È l'unico motivo per cui ti alzi al mattino. L'unico motivo per cui sopporti un capo stupido. Il sangue, il sudore e le lacrime. Questo perché vuoi che le persone sappiano quanto sei bravo, attraente, generoso, divertente, intelligente. Temetemi o riveritemi, ma per favore, pensate che sono speciale. Condividiamo una dipendenza. Siamo tossicomani dichiarati. Vogliamo tutti la pacca sulla spalla e l'orologio d'oro. L'AP burrà del cazzo. Siamo solo scimmie, a volte in bei vestiti, che implorano l'approvazione degli altri. Siamo solo scimmie, a volte in mani che non stavala su acquistare. Siamo all'imità. Siamo solo scimmie, a volte in mani che ha pi che un lavoro. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info www.mesmerism.info